Uno progo, go! Corso il pubblico, non dovete farvi sentire! Go! Comprensa e scendio! Scusa! Scusa! Scusa giù! Scusa giù! Scusa giù! Scusa giù! Sar Senato in grado, Andato... Chi è lo scambio, e per la ferita ... ... ... ... Spira, propria, spira! Ok, questa è la prima! 5, 10, 9, 8, 7, 6, 7, 8, 6, 7, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 1, 3, 1, 2, berger. Grazie! Grazie! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie!